Questo tamburo nasce per omaggiare i 700 anni dalla morte del poeta Dante Alighieri. È un tamburo realizzato in metallo, in ottone, brunito. L'idea strizza un po' l'occhio ai vecchi tamburi del secolo scorso e su cui ho inciso dei versi della Divina Commedia. Il tamburo è stato realizzato da un foglio di ottone di 1 mm, tagliato a misura, calandrato e saldato alle teste. E successivamente sono state eseguite le bordature sulle due superfici, le parti che vanno a toccare le pelli, e inoltre è stata eseguita una bordatura centrale che ha lo scopo di rinforzare le proprietà meccaniche del fusto. Il rapporto tra Dante e la musica è uno degli aspetti meno conosciuti, sebbene la Divina Commedia sia costellata di riferimenti musicali, tra cui la metrica, le rime, la musicalità, il ritmo. Un pugno li percosse l'epa croia. Quella sonò come fosse un tamburo e Mastro Adamo li percosse il volto.